Tutti gli occhi della Lega sono puntati sul Green Club. La Roma, sconfitta in casa del Bar Cristal, è stata superata all'ultima curva da un bolide come il Cotton, che ha dalla sua tanta esperienza. Proverà questa sera la Roma a tornare in vetta con uno sprint su rettilineo, sperando in un clamoroso intoppo della macchina di Giuseppucci. L'avversario però è il Peperino di Mister D'Amora, a -1 dalla Lazio di Benedetti, che cercherà i 3 punti per tentare lo scherzetto finale ai biancocelesti. Circolo Green Club, 22esima e ultima giornata di regular season della Lega Calcio 8. Benvenuti a Roma Calcio 8 Green Club. Peperino la rustica. Il Peperino comunque arriva quasi al tiro, mentre la Roma ci prova adesso. La difesa non è salita e allora arriva la conclusione. Qui De Eugenio non può niente e arriva il vantaggio della Roma Calcio 8. 10° minuto di gioco e gol del numero 9 Sargolini. Immaginiamo insomma sia molto scivolosa la zona centrale del campo. Ne abbiamo già visti 2 per terra. Campanella lascia partire la conclusione, svirgolata. C'è Goletti però in presa sicura. Oggi gioca però e appunto eccolo a recuperare il pallone e a partire. Si fa tutta la fascia Seferi e poi va anche al tiro. Eccolo Klaus Seferi, para Daniele De Eugenio. Può provare ad accentrarsi, invece sceglie saggiamente di ripartire indietro. Ugolini alla verticalizzazione, poi conclusione. De Eugenio non arriva. Exubi per il tap-in vincente. In avanti a cercare di scavalcare il centrocampo della Roma, mette a terra la sfera. Seferi fa partire la conclusione, non riesce De Eugenio ad evitare il gol del capitano della Roma Klaus Seferi. Il ritorno e il suo gol. Fischio del direttore di gara, parte Francesco Fe, incredibile il salvataggio sulla linea e questa volta va verso Klaus Seferi, si sterza ancora, può provare il tiro, poi invece prova l'assist al bacio per il 3-0 della Roma. A realizzarlo è Francesco Liotti, direttamente dalla fascia ha chiuso la difesa della Roma. Graziani, palla ancora al centro, deviazione pericolosissima e quasi 3-1. Palla ancora in avanti, cercato Lanzi, invece recupera ancora la difesa di Mister D'Amora. Anastasio tenta direttamente il tiro, Goletti se la ritrova, prosegue invece sull'out di destra. Non una buona scelta. Savatteri, serie di rimpalli, può arrivare un cross centrale. Ascione la stoppa, prova a calciare, la risposta di Goletti. Francesco Fe. Qui intanto Seferi ancora prova ad arrivare al tiro, ancora Klaus Seferi spiazza De Eugenio. Roma cala il poker, doppietta per Klaus Seferi. Ugolini, qui il recupero di Fe e poi la conclusione di Daniel Rossi, deviata ma che riesce comunque a centrare lo specchio. Accorcia le distanze il Peperino. 4-1. Lancio di Sargolini, Ascione verso Rossi da destra, prova adesso la percussione centrale dopo essersi fatto beffe di 2 avversari. Sulla destra, poi sulla deviazione recupera Ascione, prova a ripartire e poi va alla conclusione. Ci arriva Goletti. Arriva adesso il triplice fischio del direttore di gara. Roma che rimane in corsa per il titolo della regular season, deve aspettare però il risultato di Cotton contro Bar Cristal. Per il Peperino invece è certo dopo questa sconfitta il 4° posto, Lazio terza.